Non si può andare a scommare, ma non mi uscite! Ma vieni da dentro! Vuoi finire nel lago? Ma sai! Prega qua! Suona troppo piano, non ci sente nessuno! Ma lasci perdere, mi aiuti piuttosto a bailare la vela. Ho paura, aiuto! Oh, stia calmo, stia calmo. È meglio rifugiarsi nella sua darsena e aspettare che passa. Cosa? Nella darsena di mio voglio, ma lei è matto. Sono matto se non lo faccio. Eh, lo faccia. Ci provi, si ha il coraggio. Io sbattirò con lei e con le due troie. Vada a reggere la barra, che ci rovesciamo. Sì, ma ho paura. Vada! Dio, signore, dico. E tu, torna dentro in coperta, cretina! Vada! Vada! Vado! Chi me l'ha fatto fare? Irmè! Ma che fa, ratrizzi? Non ce la faccio più! Vada contro le onde! Vada contro le onde! Quali onde? Sì, vai via l'ho! Sto male! Vi voglio! Via! Se devo morire! Voglio morire lì! Non regge, per Dio! Si sta spaccando! Non regge, per Dio! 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 Grazie a tutti.